la mia vita viverà ancora stai venendo verso di noi lentamente per incontrare guancia a guancia quell'attimo che ci tratterrà per sempre con il cuore intumulto tra un rigoglio di foglie tutte nuove sarai sul tuo sentiero camminando futura gioia di un sentito desiderio e noi che amavamo la voce nel silenzio delle cose come il languido tocco del vento noi t'accoglieremo insieme sulla riva deserta del nostro candido sentire per toccare oltre questo giorno il dopo ti lasceremo uno spazio che sarà più del tempo sarà un'intesa senza muri di parole la prova più lucente e impareggiabile che l'approdo di senso nascerà da quest'unico evento se io avessi il dono puro di credere in Dio la mia paura non mi apparterrebbe e le ombre non avrebbero traccia nell'anima non voglio parlare il fardello della parola voglio rimanere appoggiato con la memoria sull'origine che ti contiene perché parli l'armonia con i tuoi gridi e perché tu sia l'azzurro ulteriore della nostra rinascita nel grembo di una madre grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti